Oh, come mi sento male! Venti gritti, che cosa ci fai tu? E chi ti ha permesso di seguirmi? Ti ti dà, ti ti lascio tutto. Che cosa sai? So che ti sei sposata. E chi me lo ha detto? Tuo padre. Mio padre? E dove hai conosciuto mio padre? Ma il tuo secondo padre è qui cinese, no? Mio padre è un cinese. E ti ti dà non fare così perché sento che sto per sentire minare una altra volta. Ma se è un uomo dove svieni ogni cinque secondi... E' vero che svengo di cinque secondi, qualche volta è venuto anche sette volte. Senti, perché come te lo devo dire? Tu non fai per te. Ma perché? Perché io ti avevo sognato forte. Lo sarò. Coraggioso. Lo sarò. Intelligente. Beh, non esageriamo. Volevo un uomo udaccio che per raccogliere il fazzoletto della sua donna sarebbe capace di entrare in una gabbia di eoni. Saresti capace di entrarci tu in una gabbia di eoni per raccogliere il mio fazzoletto? Amore, entrare in una gabbia di eoni è semplicissimo. Difficile è uscire, né? Ma poi con tutti i costi al mondo in cui fa cadere il sbodorato fazzolettino proprio una gabbia di eoni? Leoni e stomati. Non sarebbe meglio una rastetta di pietolini rossi? No, senti che ti riprendi le tue cose e vai via. Ah no, mi piace. Non vuoi andare via? Ma io sono maggiormente vaccinato, qui sono, qui resto perché ho il diritto di essere il regino quanto voglio. Ah sì? E allora me ne vado io? Eh? E allora me ne vado io? Eh? Me ne vado io? Sì, vai, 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 vattene, senti, vai. Perché anche una donna che lo vede come te non può resistere alla vita di un uomo che si toglie la vita per amore suo. Ma si comincia? Sì, io per amore tuo diffuserò una delle più belle opere del teatro. Io per amore tuo farò brani questo toro. Che schifo. Ha parlato la vera e divino. Butterò un brerazzo di qui, un brerazzo di là. Una gamba di qui, una gamba di là. Una testa di qui, una testa di là. Ma quante teste hai? Non posso non fare niente, ecco. Quelle bucci, quelle bucci, morono troppo. Quella buca, banni e banni, sempre scocca. I denti pedigri per morni sono fatti e la mia bocca fu creata per baciare. E' come meglio, banno a vincere, che le colpi ti hanno tutto il giorno in pelliccia. E' come meglio, banno a vincere, che le colpi ti hanno tutto il giorno in pelliccia. E' come meglio, banno a vincere, che le colpi ti hanno tutto il giorno in pelliccia. Ma che le colpi ti hanno tutto il giorno in pelliccia. E' come meglio, banno a vincere, che le colpi ti hanno tutto il giorno in pelliccia. La grigia rosa è la vita, questo è bene, di poterla ci conviene. Ma della vita troppe ore ha rispondi a te, nel suo tardino tutti ha tolto qualche fiore. Ma che facci se mi vuole fatto a spicchi, pieto bruno, prendo il mio pro la sua parte. Io me lo so che dire donna, il donno, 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 il donno. Oh ciccina, oh ciccina, ma dentro si chiate morà, dormendo a punti di burmè, i fiori sono le tue catene. Oh ciccina, oh ciccina, ma riro si chiate morà, dormendo a cuore chi ti vuole bene, se le tue catene sono fatte le fiori. Ciccina, oh ciccina, oh ciccina, oh ciccina. Chi mai sa, lì a me, dove andremo, ciccina. Vediamo? Sì. Oh ciccina, oh ciccina, ma riro si chiate morà, dormendo a cuore chi ti vuole bene, se le tue catene sono fatte le fiori. Ciccina, oh ciccina, ma riro si chiate morà, dormendo a cuore chi ti vuole bene, se le tue catene sono fatte le fiori. Grazie. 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 Grazie.